... Vuoi vedere qualcosa di... Vuoi un flash? Qualcosa di flash? Apro? Apri Questa è la cosa, è lo scrigno Allora, si parte da qua, dallo scrigno Allora, se mi taglio su La scelta della mosca Non è facile Un po' bizzarro Si Però Cominciamo da qua Come mai hai scelto un colore chiaro, bianco? Io parto quasi sempre col bianco È difficile che parto Oggi Bisognerebbe con un'acqua così Dentro di me pensavo di partire con un giallo Poi quando ho guardato le mosche Ho messo su questo Cosa molto importante Che ti dico anche te Non te l'ho detto prima È mai fare un nodo Fare un'asola Non so se l'ho detto anche al club delle volte Io faccio un'asola Non grandissimo Così la mosca Vedi? È super libero È libero È libero E non è obbligato Con un nodo Magari prende una botta dietro O va via storta Invece con un'asolina Siamo più sicuri Di essere sempre Come vogliamo noi Poi Poi proviamo Giù va giù Questa è la rè Adesso che non fessi quasi Un'altra cosa è la città È un'altra cosa Si comunque è stato chiaro Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.